La faccia umana della luna pende sulla terra, guarda la terra, sempre la stessa. Chi dice che la luna sorride enigmatica, come la Gioconda? Chi dice che piange? Ma perché l'uomo deve sempre mettere lo spirito nelle cose? Così si creano gli dèi. Forse l'uomo non può essere religioso senza essere idolatra. Chiaro di luna, mi dice Foxen. Guarda con vacuo stupore la luna grande nella pace paurosa del cielo profondo, disertato dalle stelle. La sua faccia è gelida, fosforescente, la faccia di un idolo. Il flutto lunare gli si frange silenziosamente ai piedi. Gli bagna le mani bianche come le mani di un cadavere. E quando lui tace, tutta la vita del mondo sembra sospesa. E io rivedo un plenilunio nel Troms, Alta Norvegia, una notte che eravamo all'ancora in un fiordo. E il freddo raggrinziva il cervello. E gli uomini non parlavano che di pelle di foca e di carne di donna. Passò una raffica. E il cielo, un cielo di vecchie nuvole fangose, di colpo fu sgombro. La raffica inseguì qua e là brandelli e grumi di nuvole lestamente, dissolvendoli come un getto d'acqua che avanzando annega gli ultimi guizzi e fumi di un incendio. Stelle palpitarono, basse, scivolate quasi sull'orlo del mare. Stelle grandi, grandissime, rosse, piene di sangue, e sulla nudità rabbrividita del cielo la luna si adagiò, si dilatò, ristette. Era una luna enorme, gelata, verdastra. Lentamente, lentamente il chiarore lunare si distese sulle montagne, si sparse sulle nevi e sui ghiacci, colò per le pareti dei fiordi, toccò le acque che ne tremarono. Allora le montagne parvero sollevarsi, diventar trasparenti, illuminate di dentro da una luce di primavera. Giganti di roccia, giganti di neve e di ghiaccio, figure mostruose e torve cariche di insidiosi misteri e di pensieri titanici, coronarono le masse aeree delle montagne. Immuti, incombenti, rimasero coperte dal fluire lento silenzioso di un velo verde gaio, scintillante di scaglie d'argento. E tutto fu come in sogno, in un silenzio primordiale. D'un tratto, a prua d'un veliero nero, una voce scaturì. Una voce cauta, friabile, filtrata da labbra spaccate dal gelo. Poi alcuni rintocchi di campana, rapidi, buttati di soprassalto sul sonno degli uomini che dormivano sotto coperta, nella nebbia calda dei fiati e del fumo di tabacco, avvolti nelle pelle di renna. Poi il grido d'un uccello invisibile, un grido di strazio che rigò con una punta di diamante il silenzio di cristallo, poi un crollo di neve da una ruppe sordo, soffice, cascata di spuma, e poi l'abbaiare grasso, catarroso delle foche, un tonfo, un altro tonfo vicino, pesante, un dorso lucido a fiore del mare in un rimescolio d'acqua e di soffi veementi. L'apparire improvviso, magico, d'una barca, uomini curvi, impellicciati, gonfi, cigolare soffocato di remi, non una voce, e due, tre spari secchi laceranti, ripercorsi all'infinito dalle gole di macigno e di ghiaccio. Un fanale che si accende sulla barca. Gli uomini che tuffano le grosse mani inguantate nell'acqua, la testa della foca morta,
testa tragica e buffa di un vecchio signore che emerge dall'acqua luminosa. E la luna declinava lentamente, e la sua faccia declinando si faceva sempre più verde, diventava biliosa con solchi di cenere, come la faccia di un assiderato. Giganti di roccia, di neve e di ghiaccio disparvero, si dissolsero, tornarono nel nulla. Altri vennero fuori lungo il cammino fosforescente della luna, e uccelli a stormo roteavano sulla barca degli uomini gonfi di pellicce, sul dilagare oleoso del sangue della foca morta.